Non lo devi a te stesso, lo devi a me, perché domani mi sveglierò, avrò 50 anni e farò ancora questo schifo. Ma non fa niente, va benissimo. Tu sei seduto su un biglietto della lotteria, ma sei troppo smidollato per incassarlo. Ed è una stronzata, perché farei qualsiasi cosa per avere quello che hai tu e lo farebbero anche agli altri ragazzi. Sarebbe un insulto a noi se tra vent'anni stessi ancora qui. Startene qui, cazzo, è uno spreco di tempo. Non puoi saperlo. Ah no? No, non puoi saperlo. Ah, non posso saperlo. Beh, ti dico quello che so. Ogni giorno passo a casa tua a prenderti con la macchina. Usciamoci, facciamo qualche birra, qualche risata ed è fico. Sai qual è la parte migliore della mia giornata? Sono circa dieci secondi da quando volto l'angolo fino a quando arrivo alla tua porta. Perché penso che magari arrivo là, busso la porta e tu non ci sei più. Niente addio, niente arrivederci, no, niente. Sparito, via. Non so molte cose, ma questa la so.